Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Lego Marvel Super Heroes, siamo nello spazio, addirittura, e vediamo in lontananza la nostra amata terra Oh, mamma mia, devastanti questi raggi laser, vediamo un po' se con Capitan America, oh, non le fate più lo sbruffonnia con Capitan America Ok, oh, qua Ma che è, un tappeto? Un tappeto magnetico che non posso salire? Allora, di questi qua può volare Spider-Man e Tempesta, proviamo un attimo con Tempesta Vai, vai, perfetto, ok, perfetta anche Tempesta, anche perché dobbiamo dare una bella scarica di corrente Oh, vai, scusa, scendi, scendi di quota, Tempesta, perché sei rimasta in mezzo al vortice? Va bella, su, torna un po', oh, sei scesa, ok Evoca quello che vuoi, ma l'importante è che mi dai corrente, amica Ok, vediamo un po', eccoli Che carini, tipo sul tapirulan Ancora si cacchio dei laser insopportabili No, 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 che Spider-Man Forza, forza Oh, uno e due Tieni, ecco La cosa è rimasta un'altra volta senza braccia Fortuna lei è riuscita a recuperare in tempo, in tempo Mamma mia, mamma mia Devasto, devasto A posto Vai, tira Butta giù sto portale Dai Andiamo a riprendere Loki con Capitan Destino Voilà Comunque l'ho detto, da inizio missione Sta diventando veramente fondamentale in questa missione Capitan America Sta facendo tantissime cose lui Allora, altro tappeto Altro giro Altra ruota E altra volta Tempesta Che se la comanda Che combini? Ma vuoi scendere di quota oppure no? No? Oh, sei scesa Ok, costruisci Perfetto Invertiamo quest'altro Bel tappeto Vai, vai, vai E cinque Truc E arrivano tutti quanti Perfetto La cosa non farebbe male Ho un po' di movimento Comunque, come dicevano Mi ricordo chi Che ha detto così Dimagrisce e perdi qualche pietruggia Mi ricordo sinceramente chi glielo disse Comunque in qualche missione Forse l'uomo torcia O fantastic Uno di quelli Eccoci Mamma mia Si cacchio dei raggi laser Quanto rompete le scatole Belli Uno Oh, se Spider-Man Ti leita davanti Ecco Ti pareva Tanta colpa di Spider-Man Che si è messo davanti A posto Allora, allora Vediamo un po' Andiamo un uomo ragno Truc e truc E siamo arrivati A posto Vai Vai Perfetto Una leva da azionare Allora Vediamo che fa Ah, toglie la protezione A questa mega leva Ok O meglio Una levate Una, due Vediamo se è pure sotto E tre Perfetto Quindi dobbiamo andare Qui sulla destra E ci dovrebbero essere Un'altra leva Che Che ci deve fare In modo a togliere Quest'altra Tiè Beccate questo Andiamoci con Capitano America Ma che è Stra-protagonista Di questa missione Su Ok Eccoci qui Via Leiamo St'altra protezione Perfetto Ora Ci serve ancora L'aiuto di Tempesta Vabbè Lo dici te Ma adesso Lo fracassiamo Mamma mia Ma che andiamo a fin Dentro lo spazio Oh Oh Infatti c'è la piramette ragione La signorina Che non era sicura Aprire questa porta Attenti Attenti State tutto Qua nello spazio Che stiamo andando Oh Risucchiati Oh E' in grada Ecco Entrata in grande stile Poi cappottati Ricordi mi Non togliere la scena Ruta prossima Oh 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 Ended a line Metalhead Pathetic worms Forse ragazzi E' arrivata Finalmente la resa dei conti Anche con Dottor Destino Dopo Magneto Ci spariamo Anche Dottor Destino Così poi resta solamente Il potente Loki Oh Mamma mia Quanto è grosso questo Facciamoci pensare Alla cosa Ma Cosa Pensaci tu Tento Mamma mia Questo c'ha un po' Delle sembianze di Rino Beccate questo Oh E' rimasto un chinato Corella Che cosa fa Ah No Mi è scappato Oh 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 Mi stai insegui Maledetto Tiè Beccate questo Vai Vai Staccagli la testa Ma chi è Ma chi è Ma come è rimasto Scusa E' rimasto Mi è stato tontito Ma chi cacchio c'ha C'ha più la testa Non c'ha Beccate questo Grande Spider-Man Oh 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 A posto Vorrei capire Questo qua Che li dobbiamo fare Guarda E' rimasto così impalato Scusami Intanto tu te becchi Solo alcuni personaggi Possono attivare L'interruttore Ad artiglio Ma non c'abbiamo nessuno Che può attivarlo Non c'ha Wolverine Cosa Mi sta sfuggendo qualcosa Mi sta sfuggendo qualcosa Allora Intanto io Sto creando il panico Sto distruggendo Chiunque Esca Dalle botole Dalle porte E via dicendo Però Devo riuscire a capire Perché Più altro Come facciamo A Far fuori Questo scagnozzo Del Dottor Destino Non ce l'ho L'interruttore ad artiglio Che cacchio C'entrano Aspetta un po' Vediamo un po' Con Spider-Man Possiamo fare qualcosa Vieni un po' Qua Spider-Man Vediamo Scusa Oh Ma dato Aspetta Ah Perché c'ha la testa A forma di Di gancio Ah Ora si che si spiega Oh cavolo Poi ci serve Capitan America Io ve l'ho detto Che in questa missione È veramente fondamentale È proprio fondamentale Ragazzi Ok E adesso Ci c'è niente Ti miro la testa Ma chi era Che è mai passato davanti Stava vedendo là Abbiamo bruciato qualcuno Dei nostri Scusa Scusa Ma dove abbiamo andato Vedi così Non ci fa andare Qua Niente Aspetta Aspetta E questo si rompe Oh A posto No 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 Perché me l'ha sganciato Beccate questo Ok Rompiamo gli anelli sopra Vai Vai Manca uno Perfetto Perfetto Beccate questo No Ma l'ha preso Ma l'ha preso Andiamo con Spagna Dai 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 Ok E un cuore Te l'abbiamo levato Scappa La cosa si fa Molto Interessante Molto Tu Credi che Puoi venire Finissimelo Doomba Che è questo bestione Ma Praticamente Non ci mette Minimamente paura Oh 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 Ma Ne posso fare niente Con Spiderman No Solo con la cosa Infatti si Allora Beccate questo E beccate questo Ristaccamogli la testa Su Su Voilà Dove sta il nostro amico Oh Spiderman Vieni da me Ok Mamma mia Veramente facile Questo scagnozzo Di Capitan Destino Di Dottor Destino Veramente Debolissimo Tiè Guarda come se batte Con facilità E Vabbè Questo è semplice Caro Dottor Destino Dobbiamo piazzare L'altro L'altra protezione E romperti Quest'altro cannone Poi voglio vedere Come cavolo fai Bello De casa Ok Andiamo Vai Perfetto Rompilo Ok Ok Andiamo Vedremo Ok Sei rimasto Solo con un cuoricino Ora voglio vedere Che fai Affiniti pure i cannoni Adesso Vediamo che si inventa Rieccolo La cosa Pensaci tu Mamma mia È proprio Quanto È vergognoso Questo qua Con due cazzotti L'ho Proprio Caputamo Che è un piacere Vieni qua Perfetto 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 Che pezza Che pezza Raggio È una bella Però È una bella È più facile Da sconfiggere Sinceramente Forse quello Un po' più Complicato È stato pure Fenomeno Vediamo Quanti ne abbiamo Sbloccati Niente Perfetto ragazzi Ci salutiamo Qui e nel prossimo Video Sempre con Lego Marvel Super Heroes Perfetto Perfetto Perfetto